Si può sapere che cazzo stai facendo? Si può sapere? Si può sapere? Si può sapere? Cosa avete deciso di fare di questa stagione? Conigli senza polle? Conigli senza poigli? Non correte più nel cazzo? Non sapete più passare un coglione? È crisi? È crisi? Ai bambocci? Che dicono Il Milan si sostiene sempre? Siamo in crisi? È crisi? Ai bambocci? Che dicono È crisi? Dini che ne è stata dice No non vi preoccupate Non filmo Questa squadra ti ha fatto vincere lo scudetto Stop! Stop! Lo scudetto Stop! No!